Ciao a tutti e benvenuti in Appuntamento in Giardino. Prima di cominciare a parlare di rose, perché ne ho acquistate due che potete vedere qui davanti, volevo farvi vedere, ve l'avevo promesso, la fioritura del glicine bianco, la Wisteria sinensis longissima. Guardate che spettacolo con questa fioritura candida, bellissima. In più ogni fiore ha una piccola sfumatura violetta, veramente molto ma molto piccola. Predomina il bianco, guardate che spettacolo incredibile. Una fioritura meravigliosa questa primavera che è arrivata con il sole, con giornate molto calde, e adesso si sono abbassate le temperature e ha ricominciato a piovere. Questa settimana sarà una settimana di pioggia e un po' di sole, quindi questi fiori riusciranno ad asciugare tra una bagnatura e l'altra. Peccato perché col sole questa fioritura veramente splende, proprio da una luce in questo angolo del giardino veramente meravigliosa. Wisteria sinensis longissima, un glicine fantastico, e sono molto contento di stare qui in questo momento perché c'è questo profumo soave veramente fantastico sotto questa meravigliosa pianta. Ho acquistato ad una fiera di giardinaggio scusate, due rose da inserire ancora qui in giardino, una Corbes, mi sembra che si chiami così, Cordes, mentre l'altra è una Pau Casals. Pau Casals è questa con i fiori bianchi profumatissimi e la Cordes è questa con dei fiori viola particolarmente profumati e molto grossi, e veramente l'odore anche di queste due rose è fantastico. Volevo due rose profumate ancora qui in giardino, come se non ne avessi di rose, perché ce ne sono veramente tantissime, e avevo deciso di sistemarne una qui vicino al gazebo, perché il glicine poi finirà la sua fioritura, a metà primavera circa finirà la sua fioritura, quindi qui rimarrà una zona non molto colorata, quindi una di queste due rose porterà il colore qui in questo angolo del glicine, e l'altra poi devo trovare una sistemazione, ma credo di averla trovata sempre qui nei dintorni di questo posto, in cui di fioriture effettivamente non ce ne sono tantissime, e quindi qui porteranno un po' di colore. Vedremo in questo video come piantare una rosa in giardino, acquistata una rosa in vaso. La primavera è un periodo adatto per mettere in giardino le rose che sono coltivate in vaso, che acquistiamo nei vivai, nelle fiere, appunto coltivate nel loro vaso, quindi la primavera si presenta come un periodo adatto. Può essere adatto anche l'autunno, perché si dà il tempo alle radici di poter radicare per bene nel terreno prima di partire con lo sviluppo della pianta in primavera. La primavera è indicata però proprio perché ci sono anche diverse fiere in questo periodo di vendita di piante, e quindi è in questo periodo che si comprano le rose, e fortunatamente è un periodo anche adatto per poterle mettere in giardino. Quindi vedremo come piantare una rosa in giardino, che è un'operazione abbastanza semplice, rispettando però le esigenze delle rose, che sono assolutamente delle posizioni assolate. Le rose non vogliono stare in una posizione in ombra perché tendono a fiorire meno e addirittura a patire poi anche di malattie sulle foglie, quindi teniamole sempre in zone molto assolate e in cui ci sia una buona circolazione d'aria, perché questo aiuta le foglie a rimanere sane. Comunque vediamo adesso l'impianto di queste rose in giardino, la Cordes e la Pau Casals, che è quella bianca che potete vedere qui davanti. Eccomi qua nel punto dove ho deciso di piantare la rosa Cordes con questi fiori fantastici profumatissimi, qualcosa di straordinario. Ho scelto questo posto per il semplice fatto che, siccome questa rosa fiorirà a maggio e il glicine bianco anche a questa fioritura di fine aprile e inizio maggio, il bianco con il viola veramente si sposa benissimo, e quindi è un colore fantastico. Più che viola, scusate, è un lilla abbastanza scuro il colore di questa rosa meravigliosa, e quindi qui piantata farà poi questi fiori in contrasto con il bianco, che ne risaltano proprio il colore. Quindi quando sistemiamo delle piante in giardino dobbiamo pensare anche, durante l'idea della collocazione delle piante in giardino, anche come creare magari degli angoli con dei contrasti cromatici, proprio per creare un qualcosa che dia sempre della vibrazione in giardino, appunto giocando con i colori. Questa rosa verrà sistemata in questo punto, qui ci sono dei gladioli che fioriranno, sono anche loro mi sembra sul violetto,
e quindi questo sarà veramente un angolo anche di colore qua in giardino. Per piantare una rosa in giardino dobbiamo scavare una buca profonda almeno 40-50 cm, abbastanza larga, dove andremo a sistemare del concime. Io userò dello stallatico pellettato, ho sistemato anche della perlite per aiutare anche questo terreno argilloso ad essere un po' più drenante, quindi un po' uno strato di stallatico pellettato o di cornunghia, sarebbe ancora meglio la cornunghia perché si dissolve poi lentamente nel tempo, quindi fornisce per più tempo del concime alla nostra rosa. Si sistemerà al di sopra del concime mescolato con la terra stessa un po' di terra, in modo da far sì che le radici della pianta non siano proprio a contatto con il concime, altrimenti rischiano di bruciare, e successivamente si andrà a mettere la rosa tirandola fuori dal vaso e sistemandola, poi aprendo un pochettino il pane delle radici e sistemandola nella buca. Si ricopre tutto e si fa una bella bagnata con dell'acqua. Oggi dovrebbe piovere anche abbastanza deciso, quindi credo che farò così, lascerò che la pioggia bagni poi la mia rosa, e successivamente seguiremo la rosa almeno per quell'anno di impianto, perché poi quando arriverà l'estate ci sarà magari un'estate molto siccitosa. Una pianta che è stata messa in giardino da poco tempo ha bisogno di attenzione, di più attenzione, quindi si fornirà l'acqua necessaria per far sì che la pianta poi si sviluppi per bene. Quindi vado a scavare la mia buca per poter mettere questa meravigliosa rosa che mi regalerà profumo e colore qui in giardino. Eccomi qua con la buca scavata e circa 45 centimetri di profondità. Io adesso andrò a verificare se è già adatta come profondità alla mia rosa, perché poi non la andrò a sistemare completamente al fondo, ma siccome devo mettere concime e poi uno strato di terra, la pianta rimarrà un pochettino alta. La cosa da considerare assolutamente è che il colletto della pianta, dove c'è il punto di innesto, è meglio tenerlo qualche centimetro al di sotto della terra. Quindi vado a inserire la mia rosa e, inserendo il concime, il punto e poi lo strato di terra rimarrà, mettiamo, un 5 cm più alta di questa posizione, e quindi in teoria dovremmo esserci, perché poi sarà più o meno a questa altezza con il colletto sotto la superficie del terreno. E adesso posso sistemare lo stallatico pellettato insieme alla perlite, per poi sistemare poi al di sopra uno strato di terra, in modo che le radici non siano a contatto con il concime. Diciamo che un 3 pugni di stallatico pellettato, anche 4, vanno bene, perché le rose devono essere nutrite abbastanza, ma non esageriamo comunque con lo stallatico pellettato. Quello che rimane qui lo lascerò poi per l'altro impianto di rosa. Adesso vado ad aggiungere un po' di terriccio e successivamente mescolo un po' e scavo anche ancora un po' nella terra, in modo da mescolare per bene il tutto. Fatto questo, vado a sistemare un po' di terreno al di sopra. Così le radici della pianta non sono a contatto con il concime. Vado a togliere il cartellino della mia rosa, rosa Cordes, è una rosatea, un ibrido di rosatea. Tolgo il dischetto che è stato applicato e successivamente vado a tirar fuori la mia rosa dal vaso delicatamente. L'appoggio dal lato dove non ci sono ramiche laterali orizzontali, picchetto un po' e, facendo attenzione a non pungermi, tiro fuori la mia rosa.
quello che io faccio sempre è aprire un pochettino il pane di radici. Successivamente vado a vedere se la profondità può andare bene alla mia rosa. Sì, direi che così è perfetto. Fatto questo vado a riempire la mia buca. Fatto questo, la nostra rosa è stata inserita nella terra in una buona posizione, il punto di innesto è qualche centimetro al di sotto del terreno. Naturalmente con la bagnatura questo terreno leggermente andrà giù, quindi io tendo sempre a metterne un pochettino di più. Poi nel caso dovessi scoprire che l'impianto è stato fatto in modo da lasciare il punto di innesto un po' verso la superficie, posso apportare della terra proprio per tenerlo un po' riparato. Questo servirà alla pianta anche per essere protetta poi durante il periodo dei geli invernali, comunque nel periodo freddo. Quindi la rosa adesso si trova in una buona posizione, è sotto il glicine vero, quindi la luce del mattino la prenderà filtrata, ma successivamente verso le 10 del mattino alle 11 il sole poi illuminerà questa parte e per tutto il pomeriggio la pianta riceverà una buona insolazione e questo permetterà alla mia rosa di crescere bene. Quello che dovrò fare adesso è una buona bagnatura. Adesso vado a vedermi un po' le previsioni del tempo, se non dovesse piovere piuttosto vengo qui con un bel po' di acqua per poter permettere alla rosa di non subire questo stress del passaggio tra il vaso e l'impianto in terra. Bene, ho sistemato anche la mia rosa bianca, la Pau Casas, penso che si pronunci così, una rosa veramente molto profumata. L'ho sistemata vicino alla rosa che abbiamo visto prima, quella con quel fiore lilla molto scuro, molto profumata. In questo modo, in questo angolo del gazebo, ci sarà poi, finita la fioritura del glicine, sempre un po' di colore. E poi a me il bianco delle rose mi piace tantissimo perché sono proprio dei punti di luce in giardino incredibili. Se abbiamo delle zone che sono un po' senza fiori, che sono un po' diciamo in un angolo non tanto frequentato, se vogliamo attirare l'attenzione in quegli angoli lì mettiamo una rosa bianca ad esempio o una pianta con dei fiori bianchi, perché richiama subito l'attenzione e crea proprio una sorta di un punto di luce, come dicevo, meraviglioso. Io con questo video concludo e ci vediamo ad un prossimo video in giardino. Credo che potrebbe essere un video dedicato di nuovo al Sauromatum, perché sono praticamente arrivati quasi alla fioritura e sarebbe interessante tornare un pochettino sull'argomento. Comunque parleremo sempre di un qualcosa di diverso qui nel canale Appuntamento in Giardino e ci vediamo presto. Ciao ciao e grazie.